Buonasera, benvenuti in Aventi Puri, episodio numero... Parco d***o, non lo so, non mi ricordo, 53, 52, non lo so. Schiena partiamo da una lat fatta di m***a, così me ce l'insultate nei commenti. Poi, passiamo al remattere libero sto giro. Fatto sempre di m***a. Fatto sempre di m***a, così ci rompete il c***o. Questa è la prima lavorativa, facciamo dei movimenti un filino diversi da normali, vedrete dopo. Li vedete. Dai, big. Buono. Bravo. Giù. Lì. Eccolo. Il big farà un altro tipo di esecuzione, penso, non so che c***o fai. No, guarda. Un filino più lento. Bravo. Ma sono i vetri bella appannati come un solo cosa. Dio. Bravo, Dio. Sto già morendo. Io p***o la presa. P***o. Le f***e. Le f***e. Le f***e p***e. P***o. Dai, big. Su. Bello senza musica, poi era bello nitido. Sparta la spada. Oh, Dio. Sparta la spada. Dai, dai, Diego. Forza, su. Bravo. Dai, big. Su. Bravo. Dale. Dale. Dai, big. Buono. Su. Bravo. Dai, Diego. Forza, sei l'ultima su. Dai, dai, big. Forza. Su. Vale bene. Bravo, Dale. Quei c***o strappi, ti rificcono il c***o. Bravo, Diego. Dai, dai, big. Su. Bravo. Dale. Dai, altre due almeno. Su, dai, dai, Diego. Forza. Un'altra. Dale. Dale. Siamo passati a un rematore libero che non facciamo da, penso, assieme a due anni, tipo. Tu lo prendi così? Sì. Però te lo schiazzi sul p***o. Bravo. Raccollando, respira, eh, dai. C***o. C'è appena stato un lampo di fuori. Dai, dai, Diego. Bravo. Ora, fai bene. Forse tre piastre le metti anche te. Bravo. Boh, sei enorme, bello. Bravo. Non uso sti strap da due anni, bello. Comunque, per chi mi chiede per quegli abbracci enormi, perché non uso sti strap di m***a da due anni? Come me. Eh. Cioè, non li usa come me. Dai, big. Come on, b***a. Dai. Lì. Bravo. Io p***o, c***o, fai. Dai. Buono. Dai, Diego, forza. Easy. Dai, big. Su. Bravo, Diego. Io p***o, buono. Bravo, big. Lì, bravissimo. Bravo, Diego. Bravissimo. Bravissimo. Molto bene. Bravo. Dai, big. Lì. Buono. Bravo. Su. Dai. Dai. Bravissimo. dai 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 un pino su bravo oddio buon bravo Buono, su, dai, lì, bravo, buono, su, dai, lì, bravo, dai, vieni, su, forza, bravo, oh, ok, così funziona, ok, bisogna stare calmi, bisogna stare molto calmi, hai capito, no, mi sa che non hai capito il cazzo, ecco, dai, dai, forza, su, bravo, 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 Diego, il coach, fa i complimenti, dai, dai, Diego, forza, su, aria, una donna, bravo, Tabi, bravo, bravo, pu**a pu**a buono no buono dai lì bravo eccolo fifties bravo Diego non sono troppo bravo Diego dai su dai Diego bravo Greg io pu**a però viesciamo Greg è buono vai buono bello lì lì anche Greg prova il cinquantello è buono bravo lì buono su su vai bravo dai big boy la madonna su la madonna la madonna buono ci arrivano tutte le mani ci arrivano tutte le mani non riesco a stare fermo oh bravo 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 lì dai buono dai stavoli stavoli buono dai big spondalo dai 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 buono 55 a sto giro dai dai Diego su l'ultima qui eh forza se fosse quello di prima l'ultima invece da questo vai easy bravo Diego dai dai su la manetta forza forza bravissimo 55 easy per il big meglio di così lo finiamo con un superset pull e pull down dai big finisci su forza ale si forza bravo bravo Diego bravo dai big dai dai bravo dai bravo bravo buono buono bravo bravo dai dai buono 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 bravo break dai forse dai big dai buono dai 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 lì dai big dai penultima su i cazzo di essenziali mi fan rutare come la madonna essenziali e ciclos ciclodext dai dai diego ali buono no io vale bravissimo dai big buono i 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